Stiamo uscendo per venire da te, che sei in ritardo, ci sono tutte belle signore, le belle signore, la festeggia, la più elegante di tutti, girati, con un salutino a Paolo, con il braccialetto, non si vede tanto ma insomma, vai! Ma piove! Paolo, io sono appoggiata alla mamma, mica per altro, perché mi fanno male le scarpe! Che schianto! Saluta mamma! Paolo, guarda come siamo mesi! Uno schianto! Tre schianti! A spasso per Soho, siamo qua! A spasso per Soho, e lì c'ho la gardetta dello sport, guarda bello! E fa la della Juve, guarda bello! Juve! Bello eh! Non si stanno arrivando anch'io! Che c'è pronto! Stiamo più venuti se pare la partenza! Ora non pensano di essere, non tutto così, di essere viste, questa è la tua azia, la mamma che si lamenta, guarda caso! Questa è la città! La cosa che si intende! La bella scala di Bacca! Ah, sì? Metti questa qua! La tagliatuzza! Ah, bravo! Così si vede la coppola? Scusi! Rifallo! Mettete! Uno, due, tre, di nuovo! Tanti auguri a te! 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 Bravo! Uno, due, tre, prova! Spendi! Attenta una sera, vai! Eeeeh! Bello! Ho messo la mano! Ho fatto un bel! Trovardo! Bella! Bella! Ora non mi ci fai in salsio! Ha, ha, ha! Ciao! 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 Questa è la Francesca! Si è avergognata o? Eh! Si fa in dittà! Ma? Eh? Ma che pensa che c'è? Ora basta! Il sfidanzato uovo non nero della città Finalmente si è fidanzata con un monafo buonista Non c'è più pericolo di zutellaggine E te che dici? Te cosa dici? A lei non gli piace? Zitella e prega Allora, rifai, rifai, ridillo Buon compleanno mamma cammela Mamma cammela Tu è siciliano, mamma cammela Scusa Come si dice? Quattro Quaccio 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 Come si dice? Qua Uno, due, tre Quaccio Quaccio Non erano in 38 anni Certo 38 anni Ora, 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 ora vedete se capiscono qualcosa Basta No, no, ma che non capiscono Adesso Questa è una carta bassa Fai un tot di vuoto Io ho preso una carta Che è bellissima C'è molto Ci fai pure il film Qua Ora ti metto la carta grande Carta grande Guarda, questa è la carta grande Grazie Oh Guarda Guarda questa All'interno Ora, lo fai a inserire E' questa Guarda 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 Sì Guarda Grazie. non fai zoom? si lo fai no bravo, no no, sei in televisione saluta la RAI questa le manda alla RAI